Donna che ha paura, donna che ha trovato il vento sulla faccia Il Sanremo di Nina Zilli lo trovate su T-Music, questa playlist di grande classe d'altronde, no? No, vabbè, grazie mille! Si fa quel che si può, ma io ho sempre fatto le playlist, sai, le cassettine quando ero piccole, per i viaggi, eccetera, eccetera, quindi mi piace tantissimo Con Nina la classe non è a... Donna sta a volare mentre... Nina Zilli su T-Music Che cosa cercavo io?